Divina, come va? Tutto bene? Più o meno. Che c'è adesso? Ho visto Sofia piangere. Sì? Sì. Avete litigato? Sì. Per colpa mia? Abbiamo litigato perché ho fatto sentire a Pierre la canzone che abbiamo scritto io e te. Io te l'avevo detto. Divina, non è colpa tua. Invece sì che è colpa mia. Te l'avevo detto che non volevo che succedessero più queste cose. D'accordo, ma se succedono un motivo ci sarà, no? Io non lo so il motivo, ma non voglio più intromettermi nella tua vita. Ma sei già nella mia vita. Tu sei nella mia vita, Divina. È bello che tu mi dica che sono nella tua vita. Ma tu sei nella mia vita. Ah, sì? Sì. E perché mi dici questo? Ti sembra strano, forse? Sì, perché? Perché, beh, soprattutto... perché componiamo insieme, no? E abbiamo una sintonia incredibile nel farlo e, ad essere sincero, non vorrei che la perdessimo. D'altra parte, so che la musica è tanto importante per te come per me. Sì, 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 certo. No, sì, è molto importante per me la musica. E per questo mi piacerebbe che tu entrassi nel musical. No, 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 Felipe. Senti, ti ringrazio per le cose belle che mi hai detto, però no, non è possibile. Perché? Perché no? Perché dovremmo provare tutti e tre ogni giorno e staremo insieme tutto il tempo, no, no. E solo per questo vorresti perdere questa opportunità? Sì, per stare più tranquilla. Pensaci un altro po', per favore. Perché ci ho già pensato e ho preso una decisione. Va bene, però con le canzoni... mi puoi ancora aiutare? Non potrei mai scriverle senza di te. No, non mi dire niente, perché ora sicuramente mi verresti a dire di no e io non potrei accettarlo. Ti propongo una cosa. Stanotte ci vediamo nel mio posto segreto, così ne parliamo meglio, ti va? Ti ho detto di non rispondermi subito, d'accordo? Sì? Sì?